E tu va anche il paese là, lo vedi? Allo 20, allo 20, Italy, Zidra Zero, Messico, Quarback November, Portabile, Secchi 20, Secchi 20. Allo 20, allo 20, Italy, Zidra Zero, Messico, Quarback November, Portabile, Secchi 20. Sugar, Sugar! Ok Pavel, ok Pavel, 5 e 9, 5 e 9 interloge Pavel. Atenzione Pavel, Pavel, 5 e 9 Pavel. Grazie a tutti